17.50 per metro e in tardezza dal binario 10 Paretto, tanto per il resto di auto, tanto per metro, prezzo, di corte, muore Voltano, sconte, cadenza e iota, chiusa, pressa, non è, porti, d'acquanto, prezzo, finito da divino, non è, Paretto, tanto per metro e in tardezza dal binario 10